Di guardia, Umberto Fiori. Mi conoscono bene, hanno ragione. Io sono come un cane, una di quelle bestie nere che dormono intorno ai capannoni industriali. E se passi, si avventano di colpo sulla rete metallica. E più gli dici buono, più si sgolano. Adesso, chi li consola? Finché non hai girato l'angolo, gli bolle il sangue. Tirano tutti sordi, scoprono i denti, mordono anche il filo spinato. Ma sono gli occhi che fanno più paura. Sereni e puri come quelli di un neonato o di una statua. Hanno imparato il compito. Questo recinto, tenerlo sgombro. Sia senso del dovere o invece solo istinto. Non ti commuove, almeno per un attimo, la scena che loro sempre, tutta la vita, li fa smaniare, li esalta e li avvelena. Io, per me, lo capisco meglio di tutti gli altri che ho mai sentito, questo discorso. La riconosco bene, la voce fanatica, che sbraita per difendere, così, alla cieca, per pura gelosia, l'angolo dove l'hanno incatenata. Tu non sai che cos'è stare di guardia in ogni odore, sentire una minaccia tra quei 3 metri di terreno, urlare in faccia al mondo intero fino a perdere il fiato e non sapere cosa c'è da salvare. A che cosa veramente si tiene?